Ciao ragazzi, bentrovati in un nuovo video. Allora, partiamo dagli inizi. Correva l'anno 2001. Molti di noi avevano telefoni simili a questi e alcuni si portavano dietro il Game Boy Advance. Cosa fece Nokia all'epoca? All'epoca disse: se tutti hanno un telefono in tasca, o almeno lei credeva che tutti ce l'avessero, ha tirato fuori questo l'Engage, ossia un telefono che unisce la console portatile in un unico dispositivo. È stato un pioniere dei suoi tempi, perché io a stento lo definisco console, lo chiamo più il primo telefono da gaming della storia. Però dove sta la cosa? Allora, sta che semplicemente un bambino che chiede la console al padre chiede il Game Boy Advance. Non tutti i bambini avevano diritto da parte dei genitori di avere un telefono con sé. Il prezzo del Game Boy Advance nel 2001 era di circa 250.000 lire, che poi diventarono circa 130 euro. L'Engage, che unisce sì il telefono alla console, il prezzo era di 399 euro. Nokia secondo me ha sbagliato direttamente col prezzo ed era troppo avanti per i suoi tempi. C'è da dire che però l'Engage aveva sì uno schermo retroilluminato LCD, aveva la batteria al litio, tutto quello che serviva per essere abbastanza avanti con i suoi tempi, ma però poi Nintendo ha tirato fuori il Game Boy Advance SP, che era anche lui con uno schermo retroilluminato e la batteria al litio. Nello stesso periodo, tra l'altro, sono usciti telefoni come questo, il Nokiovetto lo chiamavano, il Nokia 6600, che poteva far girare praticamente gli stessi giochi dell'Engage, che in America chiamano Tacophone. Era più un gaming mordi e fuggi. Infatti mi è capitato di completare un paio di titoli sull'Engage e appariva giusto la scritta bravo, congratulazioni, e poi ti riportava al menu principale, mentre quelli del Game Boy Advance avevano il loro finale, i loro titoli di coda, erano più elaborati. Come al solito, quando esce una nuova console o un nuovo dispositivo in generale, si presenta Sega e inizia a buttare giochi su giochi come Virtua Cop, Virtua Tennis, Sonic. Ci mancherebbe che Sonic non ci sia, c'è ovunque. Purtroppo l'Engage l'avranno comprato sì e no in 4 persone in tutta Italia. Inutile poi rifare l'Engage in versione QD un po' più tascabile, un po' più piccolo dell'Engage normale, un po' più comodo, perché per esempio con l'Engage per mettergli le cartucce dei giochi, perché sì, funzionava con la micro SD e ci caricavi i giochi, però c'aveva anche le sue cartucce dei giochi, ma dovevi togliere la batteria. Con l'Engage, con il QD, questa cosa non succedeva. C'è da dire, la potenza che aveva l'Engage non era male, tra l'altro poteva far girare anche certi giochi in Java e questo andava a beneficiare del parco titoli. Però quando c'è l'Advance che ti fa girare i giochi del Game Boy Color più il suo parco titoli, e quindi parliamo di giochi all'ennesima potenza, contro un Engage che ti presenta 72 titoli a fine carriera, è difficile scegliere. Tra l'altro, se avevi un Game Boy Color potevi vendere il tuo Game Boy Color, andavi a pagare un Game Boy Advance abbastanza di meno. Peccato perché poi Engage è uscito fuori dal mercato
Engage è diventata praticamente una piattaforma con Engage 2 che si trovava nei Nokia N70, N90 così, ed è diventata una piattaforma da cui si scaricavano i giochi e si giocava sul telefono come se fosse una specie di store dedicato solo ai giochi. Poi è andato a morire quando definitivamente Nokia ha abbracciato Windows Phone, poi Microsoft ha comprato Nokia e sappiamo tutti come è andata a finire. Un altro tentativo di telefono abbastanza simile è il Sony Ericsson Xperia Play, che ci aveva provato Sony a tirare fuori una specie di Engage, ma anche questo ha avuto poco successo. Ma oggi siamo arrivati ai ROG Phone e tutti i telefoni da gaming che devono ringraziare questo piccolo pioniere. Ok ragazzi, per questo video era tutto. Enjoy!